Vedi quanto è più corta la gamba destra rispetto alla sinistra? Non i piedi che possono fare così, ma se guardiamo i malleoli, il malleolo destro è molto più verso di te e il malleolo sinistro è più verso di me. Spingi. Spingi. Perdi un po', eh? Sì. Questo si chiama Mersman Test perché l'ha inventato il dottor Mersman, che tra l'altro saluto perché è un amico ed è uno dei miei primi maestri. Apri la bocca, alza la testa, chiudi piano piano. Ok, i denti sopra e i denti sotto non si toccano, vero? Adesso con quelli lì in bocca ti alzi, cammini 2 volte avanti e indietro e deglutisci mentre hai i rulli di cotone in bocca. Ok, e mi torni sdraiata per favore. Hai deglutito? Bravissima. Guarda qui adesso, guarda i malleoli sempre. Sono pari?